Si sono dati appuntamento in mare, una corona di fiori e una fiaccola gettati in acqua. Un saluto, un applauso e poi il silenzio commosso. Ciao Ciccio! Ciao Cesco! Ciao Ciccio! Il mare, il tramonto, ecco come gli amici più cari hanno voluto salutare Cesco Tedesco, 54 anni, morto ieri dopo una lunga malattia. Un personaggio unico nel mondo dello sport, ma soprattutto un amante della vita. A salutarlo anche decine di lanterne thailandesi, tante candele fatte volare in cielo quasi a volerlo raggiungere per l'ultima volta. Le sirene delle barche che salutano il tramonto di una vita. Dove vanno le persone quando muoiono? Sicuramente restano nel cuore di chi le ha amate. Agrigento e a lutto piange una persona speciale a cui tutti hanno voluto bene, Cesco Tedesco. Una perdita che lascia sotto shock amici, parenti e tanti che lo hanno conosciuto. Fiumi di post anche su Facebook da amici che vivono vicini e lontani. Ecco come lo ricorda l'attore agrigentino Paolo Macedonio. Sempre oltre il limite, col sole negli occhi, sull'onda di una vita che hai onorato, che non è stata alla tua altezza, grande uomo. Questo è un giorno triste perché ancora una volta vince il male. Sappi che un solo giorno vissuto da te è valso una vita vissuta dai più. Ciao impavido amico, ogni vela al vento, ogni montagna, ogni cielo, ogni onda porta il tuo nome, Cesco. E come lui tanti altri si sono affidati alle pagine di Facebook per lasciargli l'ultimo post in bacheca. Ciao Cesco, troppo presto sei volato via, adesso ci guarderai da lassù e avrai tanto da raccontare agli angeli che ti hanno scortato in paradiso. Ciao grande uomo. Ed ancora si legge: la tua anima non si è ammalata mai, è eternamente pura e piena di felicità come il tuo essere. Ciao Cesco.